Stefano è una persona Vai ste, dici qualcosa Regà io vi saluto tutti, grazie per essere venuti E niente, siete un bel giorno bene E buona prossima, vediamo Grazie Grazie Ciao Ciao regà Buon vero per l'imbrismo E' un calore C'è una becca di ralasco qua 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 I, ebbiskimata E nella canale di ralasco qua Oppenotonte Ehi il mostrante C'è una becca di ralasco qua Noi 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 So . . . . . . . Grazie a tutti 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 Grazie a tutti